Ma i messaggi sono molti. Il messaggio di mio padre è sicuramente ancora molto attuale, perché di qualsiasi cosa si legga in questo libro molto ampio, gli argomenti sono tanti, perché che parliamo di autonomia o che parliamo di giovani o che parliamo di etica o di altro, alla fine i suoi articoli sembrano scritti adesso. Noi abbiamo deciso per questo libro, che è il quarto, è la quarta raccolta di suoi scritti, di cambiare completamente genere e di uscire un po' dal tema del riformismo istituzionale, del federalismo, dell'autonomia, per affrontare più i suoi scritti più intimi, quelli in cui parla di questa regione che lui amava moltissimo. Ci sono molti pezzi in cui parla del suo giornalismo, anche due bellissime interviste, e abbiamo anche una piccola selezione dei pezzi incredibili che ha scritto vedendo eventi sportivi importantissimi in tutto il mondo per 20 anni, perché metà della sua carriera è stata sportiva.